Abbiamo ancora insomma, qualche minuto, volendo fino a una ventina di minuti, una mezz'oretta per chiacchierare ancora un po' con loro. Qui innanzitutto se avete delle domande, anche magari coloro che sono stati con noi anche ieri, questa è un'ottima occasione, anche perché il film di ieri insomma è stato ha avuto un impatto molto forte su coloro che c'erano, per cui è stato anche un po' forse più difficile riuscire a porre delle domande. Se avete delle cose da chiedere subito. Io vorrei dire che stamattina mi sono svegliata pensando devo sapere gli altri dove sono finiti, cioè è stata una questione emotiva fortissima. E forse chiedere qual è stata di queste la storia che vi ha coinvolto di più emotivamente. Laquelle parmi ces histoires vous a davantage impliqué Di quelle ovviamente di chi è rimasto nel paese, ovviamente. Di chi è rimasto nel paese. Elles nous ont toutes impliquées en fait. Il n'y a pas une qui est. On ne peut pas mettre une échelle de valeur. Peut-être celle pour laquelle on a le plus lutté et on n'est pas encore arrivé parce que Élise et moi on est du genre à jamais lâcher le morceau. C'est l'histoire de Gendry, la personne qui s'est fait expulser parce qu'elle est extrêmement grave. Elle fait l'objet d'une enquête administrative qui tente d'être étouffée en Suisse. Vous avez compris, il est rentré chez lui et c'est une pratique qu'on connaissait, qu'on savait. En rentrant chez lui, se requérant d'asile, des documents de sa demande d'asile, des documents confidentiels qui sont normalement garantis par les conventions de Genève, il y a une protection qui est donnée, ont été transmis aux autorités, en fait à ses bourreaux. Et en fait ça a été reconnu officiellement et on a pu ramener les preuves d'une politique délibérée de rendre la Suisse, c'est le terme qui est utilisé par les autorités, moins attractive pour les personnes qui cherchent l'asile. Et pour nous, ça a été la chose la plus incroyable en fait de se rendre compte que cette personne non seulement n'avait pas reçu l'asile en Suisse alors que selon les conventions de Genève il devait les recevoir, mais en plus on l'a remis pieds et poings liés à ses bourreaux avec les preuves pour pouvoir le torturer. Non c'è una scala di valori, tutte le storie ci hanno coinvolti emotivamente nella stessa misura. Diciamo forse quella più forte è stata quella di Gendry del Camerun, perché adesso c'è una procedura in atto in Svizzera perché appunto c'è questa questione di documenti confidenziali riguardanti la sua detenzione e la sua domanda di asilo che sono stati trasmessi alle autorità camerunesi, quindi è come se la Svizzera l'avesse preso, legato mani e piedi, consegnato direttamente ai boia. Probabilmente c'è stato appunto questo tentativo di rendere la Svizzera meno attraente per i richiedenti asilo in una politica esplicita, e quindi insomma, loro stanno seguendo la questione. Et en fait, quand on était voir Gendry, il venait de sortir de prison, ça faisait une semaine qu'il était sorti de prison environ. Et en fait, ça se passe souvent comme ça au Cameroun, où ils enferment quelqu'un pendant, là il a fait 6 mois de prison où il était torturé, après ils le libèrent en disant, une fois, parce qu'ils n'arrivaient pas à trouver ses motifs d'asile. Ils savaient qu'il avait demandé l'asile, ils ne connaissaient pas ses motifs d'asile, et ils ont dit, on va trouver d'autres pièces, et on te libère, et une fois qu'on a d'autres preuves, on te reprendra. Et c'est une pratique connue dans plusieurs pays, mais surtout au Cameroun, où après lui, il revient, là il est caché dans une chambre, et il explique à tout son quartier ce qui lui arrive, puis ça donne un sentiment de terreur pour tout le monde. Et en fait, nous on est allé au mois de juin, et au mois de juillet, il a reçu une nouvelle convocation de la police, en disant, on a trouvé des nouveaux documents sur toi, il faut venir au poste de police. Et là il a dit, si je vais au poste de police, ils me mettent en prison et vous ne me reverrez plus jamais. Donc il s'est enfui et il vit maintenant depuis plus d'1 année caché, dans une chambre comme ça, sans sortir. Quando abbiamo filmato Gendry, lui era uscito di prigione da 1 settimana e era stato 6 mesi in prigione, e la pratica comune, cioè era stato detenuto per 6 mesi, ma poi è stato liberato perché la polizia non trovava i documenti, per esempio relativi alle motivazioni che lui aveva fornito in Svizzera per poter richiedere asilo.
e quindi l'hanno rilasciato temporaneamente dicendo che avrebbero continuato a cercare dei documenti mancanti e poi l'avrebbero nuovamente convocato. Questa è una pratica comune in Camerun, e effettivamente noi siamo stati lì a giugno, e a luglio, quindi un mese dopo, lui è stato effettivamente riconvocato dalla polizia, però si è detto: se vado mi terranno chiuso lì per sempre, nessuno mi rivedrà più, e quindi è entrato in clandestinità e vive ormai nascosto in una stanza in clandestinità. Et pour moi, c'est très important. En fait, le cas de Gendry est très révélateur aujourd'hui d'une politique qui est appliquée à l'ensemble de l'Europe. Aujourd'hui, la politique d'asile qui est appliquée à l'Europe n'est plus une politique qui est faite pour défendre une personne qui fuit un pays, qui fuit une persécution, qui fuit une guerre, mais ce sont aujourd'hui une armada de lois qui servent à expulser des personnes. Aujourd'hui, quand on parle d'asile en Europe, c'est des lois. Hein, quand on parle de la forteresse Europe, c'est avant tout une forteresse juridique qui permet de trouver tous les cas de figure pour pouvoir expulser, en restant dans le cadre de la loi, des personnes en les renvoyant dans les pays où ils ont été persécutés. E oggi cioè il caso di Gendry è particolarmente rivelatore perché dimostra che oggi la politica di asilo in Svizzera non è più orientata alla protezione dei diritti di una persona, alla protezione di una persona, ma quando si parla della legislazione sull'asilo in Svizzera, come sempre più anche in Europa, si parla di una vera e propria armata di leggi orientate all'espulsione delle persone. Quindi la fortezza Europa, come la si chiama di solito, è una fortezza prima di tutto giuridica, con un insieme di regolamentazioni e di leggi volte a trovare i cavilli e le modalità per espellere le persone, non per proteggerle. Volevo sapere se c'è stata un tipo di reazione da parte quantomeno della società civile in Svizzera dopo la proiezione di questi documentari vostri, soprattutto l'ultimo, cioè, visto che fa vedere poi tutto il processo, se c'è stata una riflessione anche da parte delle autorità politiche, qualcosa. De la part des autorités politiques, le jeu est simple, que ça soit à gauche comme à droite. La gauche tremble aujourd'hui devant une droite qui a une main toute puissante, surtout la droite populiste en Suisse, qui dicte l'agenda électoral. Et aujourd'hui, la gauche, qui a quand même une certaine importance en Suisse, est dans un suivisme absolu, est dans une conformité et tremble de peur de perdre son pouvoir électoral. Ça, c'est la première chose. Aujourd'hui, au niveau politique, on est sous une chape de plomb sur la question de l'immigration et des requérants d'asile. Ça, c'est la première chose. Au niveau de la société civile, oui, il y a une prise de conscience, mais on se retrouve, ce que j'ai dit hier, dans une situation, pour moi, qui est comparable aux années 30, où une certaine résistance faible, mais une certaine résistance s'organise. Par exemple, pour vous donner juste un cas concret, il y a 10 jours, 200 manifestants ont été dans la prison de Frambois, la prison que vous avez vue hier dans Vol Spécial, sont rentrés à l'intérieur et ont fait un sitting et ont demandé la fermeture de Frambois et la fermeture l'arrêt des vols spéciaux. C'était une manifestation très importante, enfin quand même, de pénétrer un endroit, une prison. La télévision n'a même pas commenté cet événement. Alors qu'il y avait par exemple, dans les personnes qui sont rentrées à l'intérieur de la prison, imaginez-vous, il y avait le maire de Genève. Donc une personne qui est très à gauche politiquement, mais qui était là, et c'était quelque chose d'assez exceptionnel. Il y avait beaucoup de personnalités du monde artistique ou du monde des médias, mais il y avait le maire de Genève qui est venu là, et la télévision n'a même pas commenté cet événement-là. E dal punto di vista delle autorità politiche, appunto, c'è una prevalenza netta della destra e soprattutto della destra populista in Svizzera su questi temi, quindi anche la sinistra segue assolutamente questi orientamenti ed non ha la forza per contrastare questa visione dell'immigrazione, quindi è molto fragile e teme di contrapporsi a una visione molto repressiva. Io ieri sera appunto parlavo di un parallelismo con gli anni 30, sembra che ci troviamo appunto in una fase come gli anni 30 in Europa di ripiego e di regressione rispetto a questi temi, anche se è vero che c'è una resistenza debole, però
che riesce qualche volta a organizzarsi. Per esempio poco tempo fa c'è stato un sit-in e una manifestazione che ha fatto sì che 200 manifestanti potessero entrare nel centro amministrativo di detenzione di Frambois, e in realtà tra i manifestanti è stata una cosa molto importante, perché era la prima volta che dei manifestanti riuscivano a entrare, e c'era anche tra i manifestanti molti artisti e personalità del mondo culturale svizzero. C'era anche il sindaco di Ginevra, che è una persona molto a sinistra politicamente, ma nonostante questo la TV non ha minimamente commentato e non si è occupata della cosa. Comme Fernand vous le disait, en Suisse on a un parti de droite qui est très à droite et qui est le 30% de l'électorat suisse. Et eux étaient très très fâchés contre le film Vol spécial et ils ont fait beaucoup de choses dans les journaux. Ils ont fait des affiches contre le film Vol spécial où c'était écrit Vol spécial, je ne sais pas comment traduire, un docu-menteur. Ils ont publié des affiches pleines pages dans les journaux, ce qui coûte très cher. 15 000 € la page. 15 000 € la page, ouais, dans les journaux, pour dire ce que vous voyez là, c'est de la propagande, c'est faux. Les gens qui sont renvoyés, c'est des criminels, c'est des dealers, la détention administrative, ça se passe pas comme ça. Et en fait, ils ont fait signer en Suisse, on peut faire ça, des pétitions dans la rue et déposer une interpellation au Grand Conseil pour demander d'interdire, de censurer le film pour les écoliers. Pour les écoles, qu'on ne puisse pas montrer le film aux écoles. Et ça a pris 6 mois, ou même plus, de plein de tractations. Et c'était le 3 avril de cette année où le gouvernement, mais à une très faible majorité, a rejeté leur pétition et on a pu continuer à montrer le film dans les écoles. Mais nous, on pensait que les discussions dans le gouvernement, dans le Conseil d'État, ça allait passer comme ça. Et ils ont voté et c'était vraiment très proche d'interdire le film dans les écoles. E effettivamente c'è un partito politico molto a destra in Svizzera che raccoglie più o meno il 30% dei consensi e che ha fatto una campagna enorme contro il documentario Vol Spécial. Ha pagato 15.000 € a pagina di inserzione pubblicitaria contro il documentario nei giornali, ha fatto pubblicare dei cartelloni in cui appunto Vol Spécial era qualificato di documenteur, cioè documentario bugia, insomma. Hanno fatto raccolto delle firme per strada e hanno mandato un'interpellazione al Gran Consiglio per chiedere di censurare il film agli studenti e ai giovani delle scuole, per impedire che loro potessero lavorare con le scuole. E la decisione è stata presa dal governo il 3 aprile di quest'anno, ha deciso di non applicare questa censura, ma l'ha deciso con una strettissima maggioranza. Loro pensavano che insomma, il rifiuto della censura sarebbe stato più netto, mentre si è andati molto vicini a censurare il film e solo per pochi voti di scarto si è evitata la cosa. Alla fine del film viene detto che sono stati liberati tutti quelli che c'erano a Frambois e quindi cioè adesso come funziona la politica migratoria svizzera per richiedenti asilo senza sans-papier eccetera? Vengono espulsi, gli danno questo permesso F? Cos'è il permesso F? Come il permesso di soggiorno qua a un anno? Cioè, qual è la politica migratoria dopo la morte del... En fait, donc il y a une personne qui est morte dans un vol spécial et pendant la Suisse, le gouvernement a dit on arrête les vols spéciaux pendant qu'il y a une enquête. Donc ça a duré quelques mois où effectivement à Frambois, il y a eu pas mal de personnes peut-être 6 ou 7 personnes qui ont été libérées parce qu'il n'y avait plus pratiquement de vols. Mais au bout, ça c'était en mars et au mois de mai, les vols ils avaient repris. Les gens ont continué à être amenés e rien n'a changé. Effettivamente una persona è morta durante uno di questi voli speciali e quindi il governo ha deciso di sospendere questi rimpatri forzati finché durava l'inchiesta su questa morte. Quindi è vero che per alcuni mesi i voli non ci sono più stati e che 6 o 7 persone sono state dimesse dal centro di detenzione di Frambois, ma già a partire dal mese di maggio i voli hanno ripreso.
Oui, et ce qui est important de savoir, c'est que les personnes qui ont été libérées ont presque toutes été reprises, ont été remises en prison juste après leur prise des vols spéciaux. Et surtout, les conclusions de l'enquête, pour ceux qui ont vu le film hier, les conclusions de l'enquête de la personne qui est morte étouffée, la conclusion officielle, c'est que la personne est morte d'une mort naturelle. E quindi tutte le persone che si trovavano a Frambà che sono state temporaneamente liberate sono state tutte reincarcerate e tra l'altro l'inchiesta, per chi ha visto il film ieri sera appunto si vedeva questo episodio non si vedeva direttamente, però c'era questo episodio di questo immigrato morto soffocato durante uno di questi voli speciali e la conclusione dell'inchiesta è che sia morto per morte naturale. Io ho una domanda, l'uso di queste misure sono proprio per, come dire, hanno un fine dissuasorio, cioè qual è la ragione per cui è talmente violento il momento del... Quelle est l'explication du fait que le moment de rapatriement soit aussi violent? Est-ce que c'est enfin un objectif de dissuasion ou pourquoi autant de violence? Les Suisses sont connus, le peuple suisse est connu pour, quand ils font quelque chose, ils le font très bien. Quand ils font les montres, ils font les meilleures montres. Quand ils font du chocolat, ils font le meilleur chocolat. Et quand il s'agit d'expulser des gens, ils le font de la manière... C'est la seule façon au monde d'expulser des personnes de cette façon-là. Il n'y a aucun autre pays au monde qui attache la technique zurichoise en 9 points du corps, au point que, par exemple, les Autrichiens, les voisins, quand ils doivent récupérer des cas Dublin, parce que les personnes ne sont pas uniquement expulsées dans leur pays d'origine, mais en Suisse sont aussi expulsées dans les pays voisins. C'est ce qu'on appelle les cas Dublin. L'Autriche refuse de reprendre les personnes qui sont attachées de cette manière-là. C'est une façon de procéder qui est propre au génie suisse, de faire les choses à la perfection au point d'en oublier le raisonnement le plus logique de sécurité des personnes. Beh, gli svizzeri sono conosciuti al mondo perché quando fanno una cosa la fanno benissimo, quindi insomma si mettono a fare orologi e fanno i migliori orologi del mondo, e la tecnica diciamo di Zurigo in cui appunto i passeggeri vengono immobilizzati in 9 punti diversi del corpo è utilizzata soltanto in Svizzera e risponde a questa logica appunto di spingere fino all'estremo la tecnica del rimpatrio, tant'è che questo crea anche degli imbarazzi quando i migranti vengono rimpatriati non nel loro paese di origine ma nei paesi vicini, che sono stati i paesi di transizione probabilmente degli immigrati, e insomma appunto si spinge fino alla perfezione questo ragionamento dimenticando la logica di base, insomma. Però era molto forte la differenza del trattamento dentro la struttura, che ieri ha spiegato essere un modello, no, di struttura rispetto agli altri centri di detenzione, cioè era veramente, cioè dall'essere trattati quasi come in una casa famiglia a la privazione di botto dei diritti. Alors peut-être je peux développer ce que j'ai juste cité hier. Hier j'ai cité Hannah Arendt qui parlait des banalités du mal. Et ça parle exactement de ça. Ce qu'on observe à Frambois, dans la prison de Frambois, c'est que chacun dit je fais mon travail et je fais du mieux que je peux. Hein. Quand il y a eu le procès d'Eichmann auquel se réfère Hannah Arendt quand elle parle des banalités du mal, Eichmann c'est ce technocrate nazi qui a conçu, qui a organisé, qui a planifié la solution finale. Quand il y a eu son procès à Tel Aviv en 61, il a dit j'ai juste fait mon travail et je l'ai fait du mieux que je pouvais. Et à partir de là, les gens étaient désemparés parce qu'on était sûr qu'on allait faire le procès d'un monstre. Et il s'est trouvé avoir en face du tribunal juste un technocrate qui disait « j'ai juste fait mon travail ». Ce qui est intéressant d'observer à Frambois, c'est que les gardiens, quand on leur dit « pourquoi vous faites ça ?», ils disent « je fais juste mon travail et j'essaie de le faire le mieux possible ». De la même manière que les policiers à l'aéroport de Zurich vont dire « pourquoi vous faites ce travail ?», ils disent « je fais juste mon travail, je le fais du mieux possible ». Et en fait, la théorie des banalités du mal, c'est que chacun fait son travail dans son petit monde, mais tout ça fait partie d'une chaîne qui produit quelque chose de monstrueux. Et en fait, le début de la chaîne, c'est simplement le citoyen qui vote une telle loi. Le citoyen qui démocratiquement va dire, si cette personne n'a pas de papier, on la met en prison. À partir de là, la loi est appliquée et se met en place dans un processus démocratique, dans un état de droit, se met en place cette chaîne. Il ne faut pas oublier que la solution finale, l'Holocauste, hein, on ne va pas comparer
Frambois avec l'Holocauste et les 6 millions de morts qu'il y a eu en Europe. Mais il faut savoir, et c'est très intéressant dans le procès Eichmann, quand il décrit comment il faisait pour amener ces juifs, juifs, tziganes, opposants politiques dans les camps de concentration, il expliquait dans le détail les réservations qu'il a fait. Il faut savoir qu'on a retrouvé en Suisse les fiches de réservation du train, les billets achetés, payés pour les personnes qui transitaient depuis l'Italie ou depuis la Grèce, qui passaient à travers Chiasso, qui traversaient jusqu'à Bâle. Il y a eu des réservations qui ont été faites de tickets de train, pas de tickets de train, mais de wagons réservés pour transporter les gens. Et ce sont des réservations qui ont été faites de manière tout à fait normale par le gouvernement allemand qui a payé le transport de Chiasso à Bâle à travers la Suisse des juifs qui avaient été arrêtés dans les rafles en Italie et en Grèce. Ieri sera lui ha già citato appunto il lavoro di Hannah Arendt e la banalità del male sul processo a Eichmann, questo tecnocrate nazista, che è il processo che si è svolto nel 61 a Tel Aviv, e così come i lavoratori di Frambois dicevano di fare quello che facevano semplicemente perché stavano svolgendo il loro lavoro e stavano cercando di svolgerlo nel miglior modo possibile, a Tel Aviv nel 61 le persone furono piuttosto scioccate di trovare in Eichmann non tanto un mostro quanto un tecnocrate che giustificava tutto ciò che aveva fatto appunto col fatto di aver cercato di svolgere il proprio lavoro nel migliore modo possibile. E anche in questo caso abbiamo appunto una catena, una concatenazione di persone che fanno il loro lavoro nel miglior modo possibile. Anche i poliziotti all'aeroporto di Zurigo si giustificano nella stessa maniera, ma la catena inizia con il cittadino che democraticamente in uno stato di diritto vota una legge ritenendo che chi non ha i documenti in regola debba essere espulso, e con questa catena porta a queste estreme conseguenze. E non per confrontare la gravità dell'olocausto e dei campi di concentramento con Frambois, ma va ricordato che appunto per esempio il governo nazista aveva prenotato i treni tra Chiasso e Basilea che trasportavano gli ebrei diciamo, raccolti nei paesi dell'Europa del Sud, in Italia e in Grecia, e camminarli verso i campi di detenzione e di sterminio in Germania. Quindi c'era una logica razionale, il governo tedesco aveva riservato i posti e prenotato e poi pagato i biglietti del treno come se si trattasse di qualcosa di normale, quindi c'è una razionalità. Io avevo un'osservazione invece che appunto è un po' diversa dalla sua, nel senso che io ho trovato una straordinaria continuità tra le pratiche che avvenivano dentro il centro e anche la violenza, forse la violenza che è fatta fuori è una violenza fisica, ma c'è una violenza simbolica che viene praticata all'interno di quel centro straordinaria. A questo proposito richiamo le parole che Roberto Bertolino, che è uno psicoterapeuta che lavora con i rifugiati politici qua a Torino, ci aveva riportato nella prima serata di Crocevia, nel quale lui diceva si chiede sempre i traumi, no, che questi richiedenti asilo hanno vissuto nei paesi di partenza. In realtà i veri traumi li vivono qui, li creiamo noi. E citava il fatto che una delle persone con cui aveva parlato viveva il trauma più grande, lo aveva avuto perché nel centro dove era ospitato, diciamo, riceveva le mutande da parte degli operatori, e il fatto di dover mettere delle mutande che non si era comprato lui e non si era scelto lui, e il sapere che tutti sapevano che mutande aveva addosso, quella era la più grande violenza simbolica che poteva ricevere. Allora, guardando il centro di Frambois, io pensavo al cibo che gli viene dato a queste persone. Quella non è una cura, un affetto, ma quella è una violenza simbolica, perché le stesse persone dicevano: questo cibo non ce lo siamo guadagnato, ci ingozzano di cibo che noi possiamo ordinare così. Allora io trovo straordinaria questa scelta che avete già spiegato voi di dare questa, cioè mostrare questo centro, perché nel suo essere centro modello pratica una violenza simbolica straordinaria. Volevo fare ancora invece una domanda a voi sugli aspetti economici di tutta questa macchina, perché se uno dei fattori su cui fanno leva i governi adesso sono proprio quelli della crisi, cioè delle spese e dei tagli, allora questo meccanismo
Cioè, è stato quantificato quanto costa gestire questi centri, dare da mangiare a queste persone, pagare i voli? Forse su questo bisognerebbe far leva, fare una campagna e magari anche lavorare a un documentario sui costi della gestione, no? Questo è un suggerimento, perché in Italia non sono stati fatti ancora dei lavori così approfonditi, anche a livello di ricerca, quindi secondo me sarebbe molto importante lavorare su questo punto. Vorrei chiedere a voi se in Svizzera è stato fatto e si è discusso di questi aspetti. Ben oui, il y a une question économique, il faut juste simplement savoir que, et le raisonnement est très simple, la Suisse est un pays riche et a le pouvoir de l'argent de pratiquer cette politique. Une journée de un détenu, dont le centre de Framboise, c'est 400 € par jour, le coût. Un vol spécial, l'avion, la location de l'avion, c'est 150 000 €. La Suisse a le pouvoir de l'argent sur cette politique-là. Si elle peut détenir 18 mois des détenus, c'est parce qu'elle a l'argent pour détenir 18 mois. Si en France, c'est que 45 jours, c'est uniquement pour une question de coût. Voilà. Les Français ne détiennent une courte durée uniquement parce que ça coûte trop cher. C'est juste ça. Alors en Suisse, on a essayé de travailler le levier de l'argent, mais il y a trop d'argent en Suisse et ce n'est absolument pas un problème, ce problème de l'argent. E la Svizzera ha i soldi sufficienti per intrattenere una macchina così costosa. Si è valutato che una giornata di detenzione di un detenuto a Framboise costa 400 €. L'affitto di un aereo per un rimpatrio forzato costa 150.000 €. Quindi se la Svizzera si può permettere di tenere una persona per 18 mesi a 400 € al giorno, significa che ha il potere finanziario per farlo, ha i soldi. In Francia le detenzioni amministrative di questo tipo durano un massimo di 45 giorni, semplicemente perché in Francia ci sono meno soldi per pagare un sistema del genere. Quindi si è cercato anche di ragionare su questo, di fare leva sui costi, ma la Svizzera ha troppi soldi Moi je voulais juste, peut-être vous connaissez cette image, mais je voulais quand même être sûr, vous la montrer. C'est une image qu'on a retrouvée sur YouTube. Ça parle, je ne sais pas si vous la connaissez, ça a été filmé depuis un appartement ici à Turin. Et on voit les images du centre d'internement et d'expulsion. Et quand on parle des banalités du mal, je trouve incroyable. Regardez ces images. Pour moi, c'est un documentaire d'une force incroyable que des gens qui habitent en famille, des enfants, puissent avoir tous les jours cette vue ici à Turin. Je sais pas si Queste sono delle immagini che girano su YouTube, magari le avete già viste, sono riprese dal balcone di una casa e mostrano il centro di internamento e di espulsione di Torino, il CIE. Donc voilà aussi où se cachent les banalités du mal, c'est que ce centre ici à Turin existe, les gens le voient tous les jours devant chez eux, et il se trouve simplement que peut-être les gens n'ont pas d'informations, se disent que ces gens qui sont enfermés là sont des criminels, parce qu'on n'enferme que des personnes, on prive de liberté uniquement des personnes qui ont commis des crimes, et je crois qu'il y a une logique qui s'insère là-dedans, et ce que vous avez vu là, c'est simple, c'est un Framboise ici à Turin. C'est optimiste, je pense.
e questa è la banalità del male, cioè il fatto che anche all'interno della città di Torino esista un centro di questo tipo di internamento e di espulsione. Uno pensa che le persone vengano detenute soltanto in funzione di crimini che hanno commesso, invece anche in questo caso è come una Framboise a Torino. Questo è sicuramente possibile grazie a tutte le parole, le immagini che circondano, queste immagini che sono un po' primarie e fondamentali, perché tutto ciò che circonda sono tutte quelle parole che, come abbiamo detto in questi giorni, trasformano le persone che stanno in quegli spazi nel nemico, nel criminale. È automatico, cioè un bambino o un ragazzo che guarda fuori dal balcone e vede questo pensa che sia una prigione, cioè qualcuno che ha commesso un crimine nei confronti della società, per cui è più che giusto. No, una suggestione forte che mi arriva, non le avevo mai viste queste immagini, lo confesso. E ne abbiamo anche parlato, voi sapete bene che non è possibile nemmeno da parte di giornalisti entrare in questi spazi, filmare, fare interviste, fare domande, non si può fare nulla in questi luoghi. I parlamentari sì? A volte riescono a fare. In realtà un'operazione interessantissima, considerando quante finestre si affacciano su questo luogo, sarebbe semplicemente costruire un sistema di webcam che dà i balconi del perimetro di questo spazio, testimoniano magari anche live su internet quello che succede, anche in questo modo così apparentemente neutro. En France, il y a eu un web documentaire, on parle de web documentaire, qui a été très intéressant, qui n'a pas eu beaucoup d'impact, mais qui pour moi était très fort. Il y a eu deux choses. Il y a eu d'une part, j'ai plus la référence, mais on les trouve sur le site internet, un site où simplement les réalisateurs ont téléphoné, parce que dans ces centres, il y a des téléphones. En principe, il y a la possibilité d'avoir un téléphone public. Les personnes ne peuvent pas appeler, mais vous pouvez appeler et parler avec une personne et pouvoir recueillir des témoignages de gens qui sont à l'intérieur, simplement en leur téléphonant et en publiant leurs témoignages. Ça, c'est une chose. C'était fait sur un web documentaire. Alors, on a des images de l'extérieur et simplement, ce sont uniquement des voix et des interviews qui ont été faites par les réalisateurs de personnes qui étaient à l'intérieur. In Francia c'è stato un esempio di web documentario che è stato realizzato girando delle immagini su un centro analogo e telefonando all'interno del centro, perché nei centri c'è un telefono pubblico, i detenuti non hanno la possibilità di avere un loro telefono e non possono loro chiamare l'esterno, ma possono ricevere delle telefonate, e quindi i registi hanno chiamato e telefonato ai detenuti e hanno registrato le loro testimonianze audio che poi hanno montato sulle immagini del centro. Et aussi, il y a eu une autre intervention, c'est qu'un étudiant en France qui étudiait à l'université s'est fait arrêter parce qu'il n'avait pas de papier, bien qu'il était étudiant à l'université, et cette personne a fini dans un centre de détention en France, et il a pu cacher son téléphone, et ça a été énormément suivi, tweeté ce qui lui passait heure par heure, et des gens ont relayé ces tweets. Mais voilà, ça s'est fait, ça n'a pas eu grande conséquence, il s'est quand même fait expulser, mais il a pu tweeter simplement ce qui se passait heure par heure, et il décrivait à travers le Twitter ce qui lui arrivait. C'è stato anche uno studente universitario straniero che era in Francia, regolarmente iscritto all'università, ma non aveva i documenti in regola, e che quindi è stato internato in un centro di detenzione, e è riuscito a mantenere il possesso del suo telefono cellulare, e quindi è riuscito a andare su Twitter e scrivere ciò che gli stava accadendo ora per ora. Questo è stato molto seguito, anche se poi non ha avuto molte conseguenze perché è stato comunque espulso. Ci sono altre domande? Se no, insomma, concludiamo questo incontro, questi 3 giorni veramente molto ricca e molto intensa, e lo faccio qui di fronte a voi. Ringrazio veramente tantissimo Elisa e Fernand per essere venuti qui a Torino, per averci dedicato il loro tempo, per aver condiviso la profondità che c'è dietro un lavoro come questo, che ha un'importanza civile, cinematografica. È veramente un progetto molto grande e molto importante, che dovrebbe fare scuola probabilmente anche dalle nostre parti, dove spesso invece siamo un po' vittime anche di scappatoie quando si vogliono affrontare con delle giusti propositi alcuni temi, poi si va sempre un po' troppo dritti
su delle cose magari più emotive, più propagandistiche, dietro c'è meno riflessione, ci sono progetti meno grossi e meno importanti, insomma io spero che a qualcuno dei ragazzi che abbiamo incontrato in questi giorni sia arrivato qualcosa di forte su come è importante fare progetti come questi. Volevo solo aggiungere una cosa, vi ringrazio perché noi come centro che ci occupiamo di ricerca sulle migrazioni, quindi come studiosi accademici, troviamo molto importante unire le forze, nel senso che il nostro problema molto spesso è che quello che studiamo ha poca ricaduta sulla società civile, quindi questo è un dilemma che ci poniamo come ricercatori e diciamo che organizzare anche Crocevia di Sguardi è nato con quest'idea di creare un ponte, una catena anche positiva tra noi che studiamo questi fenomeni e chi li racconta con le immagini, e quindi niente, vi ringrazio, spero che questa unione possa continuare. Tra l'altro vi inviteremo, magari su progetti futuri sarebbe bello collaborare anche per raccontare Torino, visto che insomma abbiamo anche altri documentaristi che lavorano a Torino, vi ho accennato a Rossella Schillaci, sarebbe bello comunque continuare e soprattutto creare questo ponte sempre più forte tra società civile, filmmaker, ricercatori, perché come dicevamo ieri, se ci appoggiamo agli strumenti istituzionali della democrazia purtroppo non andiamo avanti, e quindi dobbiamo partire dal basso noi e cercare, non so, penso che questo è il sentimento non solo mio ma di tutte le persone che hanno avuto la fortuna di incontrarvi in questi giorni. Grazie ancora. Grazie.